Ciao a tutti, allora oggi vorrei far vedere come fare il dentifricio fatto in casa, perché è stata anche per me un po' una scoperta. Pensavo che il dentifricio fosse una cosa impossibile da fare, che fosse chissà che cosa. In realtà poi andando a vedere bene gli inci dei dentifrici, sia quelli che compriamo al supermercato che quelli ecobio, ho scoperto che alla fine dentro ci sono quattro cavolate, nel senso che non è niente di che. L'unica cosa da fare magari all'inizio è entrare un po' nell'ottica che i dentifrici non sono poi, dentro i dentifrici non ci sono poi chissà quali materie prime o altre cose, perché in realtà i dentifrici sono fatti con ad esempio tensioattivi che si utilizzano anche nei bagnoschiumi, per cui dobbiamo solamente un po' entrare nell'idea che alla fine nella nostra bocca non ci vanno chissà che materie prime o chissà che cosa, ma anzi. Infatti questo dentifricio, per fare un dentifricio normalissimo, scusate facile, servono solamente tre ingredienti: serve l'argilla bianca, il bicarbonato e la glicerina. Alla fine comunque, alla fine sono tre materie prime totalmente naturali e che costano pochissimo, che funzionano bene e soprattutto la cosa secondo me più bella e simpatica è il fatto che alla fine possiamo andare a personalizzarlo, nel senso, se voi prendete un dentifricio al supermercato e quel dentifricio dovrebbe risolvere i problemi di 15.000 persone diverse, cosa che alla fine è pressoché impossibile perché siamo tutti diversi. Invece facendocelo in casa possiamo andare a personalizzarlo in base alla densità che vogliamo e soprattutto in base ai nostri tipi di problemi. Allora, un po' anch'io sono anche scoperte che ho fatto anch'io. Comunque, tutti i dentifrici sono fatti, hanno una base di glicerina vegetale, sì, non glicerina, di glicerina in generale, poi che sia ehm, derivata dal petrolio o cosa, insomma, non lo so, non mi sono neanche informato perché dico io degli indici sì li leggo, però non me ne frega, guardo più come fare quelli eco bio, quindi sono a posto. La glicerina vegetale, tra l'altro un dentifricio eco bio costa anche 7-8 euro, ma di quello, per come fare un dentifricio da erboristeria e da mettere nel tubetto è veramente ottimo, uguale a quelli delle erboristerie, vi lascio il link qui. È un dentifricio agli agrumi che ho progettato ed è venuto veramente buonissimo, tra l'altro con tensioattivi perché la schiuma dei dentifrici è fatta dai tensioattivi. I tensioattivi sono delle sostanze che vengono messe in doccia a schiuma per fare la schiuma e per pulire. I dentifrici fanno schiuma grazie a quelle sostanze e sono gli stessi. L'unica cosa è che ad esempio io nel mio dentifricio metto quelli più delicati e quindi però l'effetto è veramente di quelli comprati, perché quelli delle erboristerie comunque non mettono certi tensioattivi perché comunque costano. Poi comunque vi sto dicendo al base di glicerina, poi io consiglio di utilizzare l'argilla bianca, si possono usare qualsiasi tipo di argille, qualsiasi tipo di argille, si possono usare tutte le argille, la bianca, la verde, la gialla, la marroncina, però quella bianca in particolare è un'argilla indicatissima per i problemi, per la bocca, per tutti un po' i problemi, le ulcere si dice, non mi ricordo più, le afte, comunque le stomatiti, oppure comunque è disinfettante, comunque pulisce delicatamente perché comunque è sottilissima, è proprio una polvere. E per contro anche proprio le carie, i dolori dei denti, quindi proprio se avete male ai denti questa è perfetta. Costa pochissimo tra l'altro, ad esempio io ho preso 500 grammi da Amazon, l'ho pagata 2-3 euro. E poi il bicarbonato che oltre che sbiancare i denti è ottimo perché rinforza lo smalto. Per cui adesso niente, io adesso vi mostro un attimo una cosa per spiegarvi e poi vi un'ultima cosa. Alla fine all'interno del nostro dentifricio andremo a mettere anche ad utilizzare degli oli essenziali di cui andremo a sfruttare praticamente sia il gusto che la profumazione, ma soprattutto le proprietà benefiche degli oli essenziali. Ad esempio io utilizzo questo di limone verde per comunque è rinfrescante, ha un buon gusto, è antibatterico, quindi antibatterico e sia anche battericida, e poi se volete potete mettere una goccia di fragranza di aroma per dolci, perché ricordatevi questa fialetta che io le ho prese perché quando seguivo Carlita le consigliava sempre, però sono per 1,5 kg di impasto, quindi veramente una goccia, due e poi basta. Poi se volete potete utilizzare anche l'aroma, i coloranti alimentari. Ecco qui la ricetta allora e andiamo a fare subito il nostro dentifricio. Adesso io, questa qui è la ricetta per 100 grammi, però ne voglio fare solamente 20 perché io il mio dentifricio
l'ho già fatto tutto quanto, allora divido tutto per 5 e ne facciamo semplicemente 20 grammi, per cui prima di tutto andiamo a mettere la nostra glicerina, poi andiamo a prendere il nostro bicarbonato di cui ne dobbiamo mettere solamente 1 grammo, eccolo qui, piano piano, 0.4, 5, andiamo, forza, ok. E qui adesso praticamente mescolate bene e ci dovete perdere un po' di tempo, però mescolate davvero, stateci magari anche un quarto d'ora, quello che è, però finché voi schiacciate bene tutta la glicerina addosso alle pareti, in modo tale che andrete a rompere tutti i granellini. Se avete un mortaio ovviamente siete molto più facilitati, però comunque ecco, non serve andare a spendere 7 euro, quello che è, per comprarsi un mortaio. E otterrete una cosa di questa consistenza, vedete? Ecco qui. Adesso rimettiamo qui e andiamo a prendere la nostra argilla. Ecco qui, che adesso di argilla ne dobbiamo mettere 6 grammi. Eccola qui. Piano piano. Perfetto. Cucchiaino al volo. Vediamo se ci becco giusto il primo colpo. 2 grammi, 4, 5.2, forza! E siamo arrivati a 6, 5.7, vabbè. Adesso che abbiamo tutta la nostra argilla andiamo a mescolare piano piano, se no ce la respiriamo tutta. Ecco qui, piano piano finché si scioglie tutta bene, vedete? Ecco qui. E anche qui anche in questo caso continuate a mescolare finché proprio non vedrete più proprio alcun tipo di grumetto, proprio perdeteci tempo, però piano piano, prendeteci tempo, però andate a rompere tutti i grumetti. Guardate adesso, vedete, si sono quasi totalmente sciolti, abbiamo ottenuto una cremina. Ad esempio, però vi ho detto, se volete ottenere proprio una pasta, perché magari avete i tubetti puliti, soprattutto vi ricordate ad esempio i tubetti del Colgate, magari puliti, insomma quello che avete. Aspetta, prima che mi dimentichi, trovate i tubetti da dentifricio, il dispenser, sul sito di Aromazone e vi lascio il link sotto, vi scrivo dispenser Aromazone. Adesso come vedete la nostra pappetta, insomma il nostro dentifricio è pronto, la consistenza è questa. Potete ovviamente cambiare la consistenza, adesso un secondo vi mostro subito. Poi prendiamo il nostro olio essenziale di limone e andiamo a metterne insomma fino a 20 gocce, 15-20, però comunque voi potete metterne 2-3 gocce, mescolare e sentire il profumo, però comunque potete metterne anche 2-3 oli essenziali diversi, non è che dovete metterne solamente uno. Quindi lo mettiamo, chiudiamo tutto e mescoliamo di nuovo. Tra l'altro vedrete, per carità il colore non è dei migliori, però ragazzi io dico sempre, perché tante persone si lamentano, magari sono schizzignose, vabbè, ognuno insomma ha i suoi gusti, però io sinceramente preferisco magari avere il dentifricio marroncino così, piuttosto che utilizzare, non so, altri dentifrici che magari sono troppo aggressivi e che magari sono di colori fosforescenti, tra virgolette bellissimi. Voi avete un dentifricio naturale, buono, fatto in casa, risparmiate un sacco di soldi, tra l'altro qui non vi metto neanche il prezzo perché sarà meno di 1 euro ogni 100 grammi, veramente pochissimi centesimi. Sentiamo il profumo è fantastico, io adoro proprio il limone, il profumo è fenomenale e per cui niente, che io vi saluto, ah no, che vi saluto, vi lascio
la seconda parte del tutorial in cui vi mostro come personalizzare insomma il dentifricio per ottenere una consistenza diversa. Allora, come avete visto durante tutto il tutorial, il dentifricio base è formato da 3 ingredienti. Allora, la prima di tutto, vediamo, ci vedete? Sì. Allora, la prima è la glicerina, il bicarbonato, un atto, e poi l'argilla. Vedete così, ok. Qui scusate se scrivo male, è che... ok. Allora, la somma di tutti gli ingredienti del nostro dentifricio deve dare 100, quindi glicerina più bicarbonato più argilla sarà uguale 100. Allora, il bicarbonato, partiamo, se volete ideare un dentifricio in base alle vostre esigenze, allora il bicarbonato si mette per ogni 100 grammi di prodotto dallo 0 ai 10 grammi. Io non vi consiglio di metterne più di 10 grammi perché altrimenti il bicarbonato diventa abrasivo. Io ad esempio che ho i denti sensibili ne metto 2 grammi. Perfetto. Poi di argilla, qui siete molto liberi, l'argilla non crea nessun tipo di problema, anzi, e fa molto bene, e però l'argilla andrà a determinare praticamente la consistenza del vostro dentifricio, perché se ne mettete poca, il dentifricio sarà forse anche liquido, se ne mettete parecchie potete arrivare addirittura ad avere una pasta, un dentifricio in pasta. Quindi ad esempio, non so, ipotizziamo di mettere 40 grammi di argilla, ecco qui, di conseguenza noi dobbiamo arrivare a 100, abbiamo tra argilla e bicarbonato 42 grammi, quindi ne avremo di glicerina, se non sbaglio, 58 grammi. Esatto. Quindi veramente molto importante, se ad esempio voi invece voleste fare un dentifricio un po' più forte perché comunque avete dei denti curati, oppure volete farvi un dentifricio da utilizzare raramente, allora riscriviamo glicerina, G, bicarbonato e l'argilla, come sempre G più B più A devono dare 100, quindi magari di bicarbonato ne mettete 6 grammi, perfetto, non c'è nessun problema, magari lo volete fare liquido, quindi non so, mettete solamente 20 grammi di argilla, quindi 26, e quindi 70 e 74 grammi di glicerina. Adesso mi dite sì, però dovremmo contare anche l'olio essenziale. State tranquilli, non c'è nessun problema perché di olio essenziale io vi consiglio di metterne massimo 15 gocce per ogni 100 grammi di prodotto. Tra l'altro, per fare il dentifricio fatto in casa non serve nessun tipo di conservante, perché la glicerina praticamente fa automaticamente da conservante e vi dura in eterno. Poi potete metterci il colorante alimentare, comunque ricordatevi sempre che, come avete visto nel tutorial, prima di tutto mettiamo la glicerina, poi sciogliamo il bicarbonato, e poi quando il bicarbonato si è sciolto, magari lo pestate appunto come vi ho detto prima con il mortaio, andate a mettere per alla fine l'argilla. Se volete mettere anche del carbonato di calcio, potete metterci anche quello e lo mettete subito dopo il bicarbonato. Per cui niente, io spero davvero che vi sia stato utile, ma sono sicuro che vi è stato utile, perché il dentifricio fatto in casa secondo me è una cosa, farlo in casa è una cosa veramente utile, è buonissimo. Comunque vi lascio, ripeto, anzi no, perché non l'ho detto prima, vi lascio il link del mio blog qui, perché il mio sito, perché ho fatto appunto tutto un articolo sui dentifrici fatti in casa, in cui vi ho lasciato una lista, ho fatto una piccola lista di tutti gli oli essenziali più indicati.
più indicati per i vari problemi alla bocca, ad esempio, non so, l'olio essenziale di clove, un olio molto particolare che cura un sacco di cose, o magari potete usare il tea tree che è super disinfettante antibatterico, oppure per chi ha problemi di alito l'olio essenziale di finocchio, e trovate il link di varie ricette che ho trovato nel forum di Lola, molto carine, la ricetta del mio dentifricio, di cui però comunque vi lascio il tutorial qui, se qualcuno è interessato, comunque trovate tutto nel box informazioni, e poi, anzi un sito in cui ci sono una marea di ricettine come questa, magari anche con le foglie essiccate di alcune piante fantastiche, bellissime, per cui davvero andate a visitare il blog, perché ho scritto un articoletto, vi ho lasciato alcuni link utilissimi, perché secondo me fa anche come, secondo me anche fare un regalino così alla fine viene a costare, il dentifricio viene a costare poi, come vi ho già scritto, pochissimi centesimi. E niente, gli oli essenziali come leggere Tenebrock vi consiglio di prenderli dal sito di Aromazone. Se siete interessati a vedere tutte le proprietà, comunque nel sito di Aromazone le trovate tutte. Voi, ci sono le foto di ogni olio essenziale, sono tutti divisi in tutte le categorie, fiorito, fruttato, bla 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 bla. Cliccate e la scrittina a cui c'è scritto Un Savoir, non so come si pronunci, comunque c'è scritto En Savoir Plus, che se se avete i traduttori in italiano vi traduce tutto automaticamente Google Chrome, cliccate per saperne di più e ci sono tutte le proprietà, perché comunque come lo utilizzate nel dentifricio potete utilizzarlo anche, non so, per gli shampoo, balsami, docce schiuma, bla bla bla. Vi saluto e un bacione, ciao!